Volgere il viso al vento, sentir le sue parole fino a entrarci dentro, volar con lui sui poggi, accarezzar le viti, far sì che ieri e oggi una botte tenga uniti, e ritrovarsi a tavola parlando di vecchiaia come di cosa bella, che rende meglio il vino, del gatto quando miagola, del sol di una massaia, che la toscana è bella, sul poggio e dentro un tino.